E quindi, tra l'altro con Di Pietro in sottofondo, sei morto, te ne sei andato, vaffanculo, Berlusconi di merda, te, le tue aziende, il tuo paese del cazzo che hai creato ai 17 anni, vaffanculo, te, i tuoi giornali, i tuoi fratelli, tua madre, tuo padre, tua nonna, tutto il paese di ladri che hai creato, che da domani leccheranno la terra, siete morti, morti, la Boccasini ti aspetta, la Merkel ti aspetta e ti romperanno il culo, stronzo!